Dove c'è un inizio, c'è sempre una fine. Un ciclo che si chiude anche per Paolo Sartori, che oggi lascia la questura di Vicenza dopo aver gestito sicurezza e ordine pubblico per 669 giorni, esattamente 1 anno e 10 mesi. Un questore innovativo, sempre molto reattivo nell'affrontare le criticità, pronto a usare il pugno di ferro laddove necessario per tutelare la sicurezza dei cittadini. In questi quasi 2 anni di mia permanenza a Vicenza ho cercato di indirizzare le nostre attività a garanzia della sicurezza dei cittadini, proprio per far sì che quelle che sono le problematiche che sono più sentite da parte della gente potessero essere affrontate e risolte nel modo migliore possibile. Paolo Sartori era arrivato in una fredda giornata di gennaio del 2022, quando il Covid ancora ringhiava e con la mascherina indossata nella sua prima dichiarazione era consapevole di dover rispondere a grandi aspettative. Vi sono grandi aspettative da parte mia e spero di poter essere, come si dice, in grado di soddisfare anche le aspettative che la cittadinanza ripone nei confronti della nostra istituzione. Prevenzione e repressione dei reati. Paolo Sartori aveva esordito a Vicenza con le idee chiare. La sua è stata la strategia del martello pneumatico, la sua una penna bollente che ha firmato centinaia di fogli di via, di avvisi orali, di allontanamenti dal territorio nazionale, soprattutto nei quartieri, nei parchi, nelle zone a più alta tensione sociale. E questo in tutto il Vicentino. Un'attività incessante su cui oggi può tracciare un bilancio. Dall'inizio dell'anno abbiamo fatto 129 operazioni straordinarie di controllo del territorio che hanno interessato appunto quest'area della stazione, Campomarzio e il Quadrilatero. Abbiamo evitato che si potessero radicare su zone della città, in speciale in queste zone che ho menzionato poc'anzi, forme di criminalità consolidate tali da non garantire il controllo del territorio. Anche il nuovo sindaco Giacomo Possamai ha salutato il questore, donandogli un'incisione all'acquaforte della città di Vicenza. Un riconoscimento per aver saputo dare risposte puntuali sulla sicurezza, nonostante la cronica carenza di personale delle forze dell'ordine. Paolo Sartori ha gestito l'ordine pubblico in modo dinamico, mantenendo un contatto continuo anche con la stampa, così da informare sempre correttamente e prontamente i cittadini. Al suo posto il 20 novembre arriverà Dario Sallustio, un ciclo che si chiude, uno che si apre. Paolo Sartori va a Roma come dirigente generale di pubblica sicurezza. Era arrivato a Vicenza con grandi aspettative, va via con tanti ringraziamenti. Grazie all'impegno di tutte le forze di polizia e grazie alla grande collaborazione partecipata da parte dei cittadini.